Vero smuovendo a giù No, sono così dolce Ave Maria Riproviamo Eh, ciao, oh ne Sono sicuro che non ce l'avrei fatta, ma vabbè Un passo falso, e la vita di una persona potrebbe cambiare per sempre Guarda, un passo falso E vedi come cambia la tua vita La mia vita sta cambiando per sempre In questa sfida dovrai eliminare i nemici senza farti vedere Più veloce sarai, maggiore sarà il punteggio Il scopo della furtività è salvare delle vite Libera gli ostaggi senza farti scoprire per vincere la sfida Il tempo è cruciale, quindi fa presto Fai al segnale per infiltrarti Ostaggi, eh? Roba forte Ricorda, puoi eseguire un'eliminazione anche agganciata a un muro Oh cavolo Tutti gli ostaggi hanno la faccia di Pete Divertente E strano Molto da lui Ma poi quelli vedono lo spettacolo Attivazione Ah, c'è E' vero, c'è Mi piace, dove cominciava ad arrampicarti sui muri per pianificare un'eliminazione Non abbandonerò gli spider ostaggi Stato, aleta, modalità in cerca Stato, aleta, modalità in cerca Stato, aleta, modalità in cerca Non è la tua giornata Scusa Umore, rilevato Non te l'aspettare, scusami Lo faccio? Stato, aleta, modalità in cerca Grazie Oh grazie, spider-man Ah, di niente Ah, giusto Non sono finti Dai Satevo che saresti venuto a my dad Spider-man Splendido Amo Sono giù Sinceramente non li avevo per niente notati Armi a distanza Attese Non va, ti hanno visto Riprova Cavolo Sono sicuro di farcela Beh, sinceramente non li avevo per niente notati Infatti mi stava di ma... Un po' troppo facile da una parte Ebbene no Sono anche ostati olografici Ma sono spazzati se le guardie mi vedono Ricerca del passaggio Capito Ave Maria Olè Sapevo che mi avrebbe sentito No, lo sapevo Quello però non mi ha visto Come funziona? Non è quello imbecille Vuoi dire che lo faccio? Non mi diri che lo faccio? No Per pochissimo No Che cacchio hai fatto? No, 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 no E dai Mi fai perdere tempo Troppo vicino Comunque sto impiegando più tempo Io non capisco perché In cosa sbaglio E da dove? Mi hanno visto Miles Mi spiace Dobbiamo ricominciare Mi hanno visto Riproviamo E ciao Che cacchio è successo Ero sicuro di farcela Io invece ero sicuro Che non ce l'avrei fatta Ma vabbè Un passo falso E la vita di una persona Potrebbe cambiare De sempre Guarda un passo falso E vedi come cambia la tua vita No Vapevo Guarda Prima o poi L'avrebbe fatto Eh L'avrebbe fatto Era solo questione di tempo E di tentativi Da sentirla E mi è venuto proprio Dal profondo del cuore Ora mi stai raccontando Sempre la stessa cosa Se c'è un momento In cui dovrai dare Il 110% È quello Concentrati Stai caldo E raggiunti Cosa è già arrivato qui? Ma perché? Come ha fatto Ad arrivare Già qui? Stavolta ha messo Il pepe in culo E scendi Che qui si perde tempo Ma vado senza Che sappiano Aiutami Senza niente in campo Accidenti È tutta L'interno Per questo Adoro la furtività Perché rimuove L'ego dell'eroe Dall'equazione Fai la cosa giusta Per fare la cosa giusta Sì Mi sembra un'ottima filosofia Bravo Pete Trovabile a Romagna Apri una Trae Facile del prezzo Cosa? Perché hai fatto così? Guarda che sta facendo tutte Tutti i fail possibili e immaginabili Passo a passo E la vita di una persona Potrebbe cambiare per sempre La mia vita sta cambiando per sempre Doveva fare così? Noo Cos'hai fatto perché di là Proprio per dire Dobbiamo perdere tempo Allora te la mamma Anomalia Non poteva sentire Sempre così Ma perché fa sempre questa mossa Che l'ha più lenta? Segni d'oro Non mi dì Cioè non hanno sentito Beh strano che non Non l'abbiano sentito Le altre volte lo sentivano Stavolta no Prendo quello che sta qui Prendo quello che sta lì Boh ritorno qui Faccio cadere questo Per attirare uno lì E prendere quello lì Boh Io faccio così Vediamo un po' Vediamo se ce la facciamo La cattura di ostaggi È tra le situazioni Congenervanti È un passo falso Che la vita di una persona Potrebbe perdere di sempre Anche se tu E non ti fai solo Se c'è un momento In cui dovrai dare Il 110% È quello Non c'è Ma va Ulbido Non si scollette Quando la posta È la vita degli altri Beh fatta adesso Non la fare più Sta massa Qui non si scherza No grazie Spider-Man Di niente Ah giusto Sono finti Sogni d'oro Grazie Non riuscirete A passare la liscia Malvagi Uno grammi Sapevo che saresti venuto Spider-Man Spider-Man Splendido Amo Se fosse sempre così Fa Non è la tua giornata Scusa Dai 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 Qualcuno mi aiuti Ti prego Vai Sì Senza ammazzare quello Vabbè Questo è il percorso perfetto E ora È rimasto questo E in E in Grazie a tutti.